Chiudi gli occhi Fatto Grazie Mi piace guardarti a occhi chiuse, mi piace Ti santo respirare E mi manchi Anche tu Parli da solo? Con chi parli? Con nessuno? Invece sì, stavi parlando Vuoi fuggire, eh? Sì, faccio un giretto, voglia di vedere il mare Quando si parte per un viaggio ci vuole tempo Ci vuole tempo Bisogna andare lontano, no? Bisogna andare lontano, molto Un bambino vive, un bambino riempisce, un bambino riempisce Un bambino riempisce, un bambino riempisce Un bambino riempisce, tu uffi! Crederà che sono partita per una settimana Poi sei mesi e poi farà finta di niente Te ne sei andata, va bene? Ma dove sei? Non sono io a essere andata via No! Hai distrutto mamma! Hai buttato mamma! E se mamma tornasse Tornerà mai Carina la macchina E io? Che sono? Il pomodoro farcito? Andrà bene Non sarai per sempre una ragazzina Quando è stato l'ultimo contatto fra voi? Perciò che si è andata E io? Un'ultimo contatto fra voi e Che senti a me Che senti a me